Permesso? Non mi è piaciuta? No, abbiamo giocato male, ma capita. I campi ne sono piaciuti? Sempre Viva Gattuso e sempre Forza Milan. Ha commentato con lo dito della partita? Eravando di fianco. Che diceva? Vabbè dai, pareggio. Si gioca tutto a Milano. Il Milano ha giocato Maluccio, però ci sta. Abbiamo giocato bene le ultime volte. Veloce, veloce, guarda. E che penso, non te vedo. Cosa, mi dice adesso, esci. Veloce, veloce. Veloce, veloce, veloce. Davanti. Veloce, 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 veloce. Veloce, veloce, veloce. Veloce, veloce, veloce. Veloce, veloce, veloce. Io raccomando.